Buongiorno Taranto, è la rubrica Se di Taranto Se e oggi ci stiamo occupando dei modi di dire che abbiamo ribattezzato postmoderni tarantini con Vincenzo Pirlo in studio e abbiamo bisogno però di una consulenza importante, prestigiosa, quindi senza perdere ulteriore tempo diamo il benvenuto a Buongiorno Taranto ad un attore, regista teatrale, autore, ma soprattutto un grande amico, Massimo Cimaglia. Ciao Massimo, buongiorno. Ciao, buongiorno a tutti, ciao. Ciao, come stai Massimo? Io bene, a parte la levataccia. Levataccia, sono le 8 del mattino, ma che levataccia? Vabbè, bella. Ecco, iniziamo subito. Bello. Perché bello? Vabbè, certo non mi rivolgo a te perché... ovviamente no, e neanche a Vincenzo. Grazie, sentitamente ringrazio. Vedi, c'è gente che capisce vicino a te. Un covo di vipere. Cioè, bello vuol dire bello, affascinante, invece utilizziamo noi il bello per dire piano, cioè bello due volte, sì. Come mai? Ma e come mai adesso bisognerebbe fare delle ricerche che a me è capitato di fare spesso, non nello spettacolo che tu conosci benissimo, Se di Taranto, ma di Taranto, perché è così bello e affascinante il nostro dialetto che diventa uno spettacolo, proprio cosa dire, andare a ricercare le origini delle parole, dei modi di dire. Per esempio io sono a Milano, no? Sono a Milano per lavoro ed è pieno di tarantini. Qua vicino a Viale Monza c'è la taverna del Terrone che la tiene uno di Taranto. Ecco, siamo io ovunque. vado là ogni tanto. Certo, no? Senti Massimo, ti faccio una domanda specifica perché io il tuo spettacolo ne ho sentito parlare, l'ho visto forse 12 o 15 volte di fila lo so. E non ne ho mai abbastanza. Ovviamente non ti chiedo di recitare parte del tuo testo perché qualora, insomma, spero e mi auguro che ci sarà una ulteriore replica, invitiamo tutti gli amici ad andare a guardarti. Però, ma perché parli giargianese? Cioè, cosa vuol dire giargianese? Cioè, la Giargiania non esiste. Appunto, io dico, allora stiamo a Giargiani. Però il giargianese si pensa addirittura che, visto che il tarantino si parla soltanto entro le mura di Taranto, no? Diciamo le mura greche, insomma, certo. Già si pensava che potesse essere rivolta a San Giorgio, cioè che con San Giorgio Ionico parlano già danno più sul salentino in qualche maniera. Certo. Oppure avvigevano perché c'erano i commerci, quindi con l'estero, diciamo. Certo. Era lontana San Giorgio, però, figuriamoci vigevano. Fa freddo a Milano in questo momento? Dimmi solo sì o no. Sì, fa freddo, però non sta piovendo. Figurati a Martina, no? Capito? Altro detto. Una cosa bellissima che gira nel periodo quando non è neve Castelfaccia neve, ma che è neve da fritto. Quella io ti giuro la farei santa subito. Sì. Senti Massimo, purtroppo dobbiamo concludere, ma alla fine, ecco, proprio allora mi devo chiamare a fare perché ci sono tempi radiofonici da rispettare, Cimaglia, proprio perché dobbiamo chiudere. Giusto che siete voi. Come si dice, ecco, non gli dare denza però. La denza. Vabbè, là è più facile, cioè? È da udienza. Ecco. Non dare udienza. Ecco. Allora ma chi faccia la cultura? Perché, caro Massimo, noi ci rivedremo e ci risentiremo da queste parti, è vero? È verissimo, anzi non solo, proprio con Radio Cittadella, con cui ho avuto il piacere di avere subito un incontro e un'unione di intenti, perché io farò un laboratorio di recitazione, che quelli ne ho fatti diversi, e ne farò uno a Taranto appunto il 31 gennaio, 1 e 2 febbraio, e faremo questo tentativo di fare delle storie per la radio, quindi poi saranno questi brani che noi prepareremo in quei 3 giorni, verremo a Radio Cittadella a registrarle, poi Radio Cittadella trasmetterà queste brevi puntate, queste pillole di teatro nel suo palinsesto, quindi è veramente, spero sia nata una bella collaborazione, una bella idea che a Radio Cittadella è piaciuta molto, quindi per chi volesse partecipare cosa deve fare? Per chi volesse partecipare ci sono ancora pochi posti disponibili, perché devo dire ha avuto un impatto molto bello, devo dire la gente, quindi sono già molti iscritti, alcuni posti ancora ci sono, e può cercarmi o sulle pagine social, su Facebook ad esempio Massimo Cimaglia,
o altrimenti mi può inviare una mail a massimo@cimaglia.it, molto semplice.